Arrivati ad un punto toccante della... Ma io non lo sento più come prima sto microfono. È tutto riverbero. Ora che parlo sì, io parlo sempre. Ma lo vedo... Sembriamo Jerry Lewis, cioè, voglio dire, solo noi. Cioè, e questo è il bello del vivo, no? Che? Chi è? No, lo sento. È già la mia voce. Devo togliere. Provvedi, maestro, provveda. Sì? Poco poco. Va bene. Vabbè, non c'ho le palle. E qua, come diceva Pippo Baudo, mi sento Wanda Osiris stasera che sto scendendo questa scala così. E beh, qui ci scappa, no? O no? Ci scappa? Arriviamo ad un punto, diciamo, più toccante della storia di Mia Martini. La sua storia con Ivano Fossati, durata 20 anni, una storia abbastanza travagliata, fatta veramente di tasti bianchi e neri. Mimì avrebbe voluto un figlio, non è mai arrivato, e poi Ivano Fossati si lasciano, poi si riprendono. Insomma, è stata un po' una storia molto travagliata. Alla fine però si sono davvero amati alla follia. Sono due i brani che abbiamo scelto per raccontare quest'altro tassello della vita di Domenica Rita Adriana Bertè, in arte Mia Martini. Sapete come nasce Mia Martini? Il nome, Mia Martini. Dopo un periodo di tempo Mia Martini si reca in Francia, dove iniziò a esibirsi in un locale. In questo locale conobbe anche Aznavour, e quindi da lì nacque anche una straordinaria collaborazione. Ma il nome suonava un po' così, era piuttosto povero, non era bello e incisivo come magari Alita Franklin, tutti Domenica Bertè. Quindi le dissero: ma in Italia cosa amano di più? Voi vi ricordate il Martini Dry, no? Quelle belle bottiglie di Mamma non fanno più, ti fanno il Martini, però non ha il sapore di quel tempo. È bello, era... Quindi gli spaghetti e il Martini, non è che spaghetti per te. Quindi da lì in Francia nacque Mia Martini, successivamente poi rientrò in Italia, e Bruno Lauzi appunto scrisse per lei Piccolo Uomo, che praticamente saltò in cima alla vetta in un batter d'occhio con Piccolo Uomo. Fu proprio la consacrazione con questo brano. Ma detto questo, questi due che stiamo per interpretare in realtà sono straordinarie dichiarazioni d'amore, no? Proprio per questi 20 anni di 20 anni sono tanti, non si dimenticano facilmente. Però lo hanno dovuto fare. E cosa posso dire dei tuoi occhi? Anche a mente io li disegnerei, nei ricordi miei, lo sai, tu non invecchi e la tua assenza non mi basta mai. La mia capacità di fare a pezzi tutto, fare il vuoto intorno a me, adesso che il momento si fa brutto, e perché il tempo
rimpianto vero è per quel figlio che tu non hai voluto avere mai, e seduto aspetterei ogni suo risveglio e qualche tua espressione io